6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 300 a vista! Pega a destra! E' subito sinistra a 2! Subito sinistra a 2! 30! Inversione! Destra subito! Sinistra subito! E' sinistra a 2! Vai a destra! E' destra, destra a 2! Falta e continua! Destra a 3! Subito destra a 1! Subito destra a 1! 100 chicane! Ingresso destro! Allo stop! Stai a sinistra! Destra a 1! Allo stop! Stai a sinistra! Destra a 1! Ecco! Vai! 50! Pega a destra! E' subito! Sinistra a 2! Ok! Prenda in versione a destra! E' subito! Sinistra a 2! Al pivio! Vai! A destra! Stai a destra! A destra a 2! Salta e continua! In destra a 3! 50! Chicane! Ingresso sinistro! E' subito al pivio! Sinistra a 5! Salta! Sinistra a 5! Subito al pivio! Salta! Destra a 5! E' sinistra a 5! Destra a 5! E' sinistra a 5! Sinistra a 4! Più! In destra a 4! Sinistra a 4! Più! Ecco in destra a 4! E poi a cartello sinistra a 2! In destra a 3! E scende! In sinistra a 3! In sinistra a 3! 20! Destra a 4! Che diventa a 3! Destra a 4! Che diventa a 3! All'albero! Sinistra a 3! 20! Sinistra a 3! 30! Molta attenzione al palo! Destra a 4! Sporca! E scivola! Destra a 4! Sporca! E scivola! 50 sale! 50 sale! Allo specchio! Attenzione! Destra a 1! Allo specchio! Destra a 1! Bravo! Sinistra a 4! 100! Al dosso! Stai a centro! Al dosso! Stai a centro! 100 dritti! Alla casa! Sinistra a 5! In destra a 5! Sinistra a 5! In destra a 5! In sinistra a 5! In destra a 5! In destra a 5! E col muro! Sinistra a 4! Sinistra a 4! Alla quercia! Destra a 3! Alla quercia! Destra a 3! 300 a vista! 300 a vista! Bravo! Al blu! Al blu! Destra a 5! Destra a 5! Al blu! Destra a 5! Sì! Bravo! Vai a 200! Vai a 200! Sinistra a 5! Sinistra a 5! Attenzione alla cabina! Cambio strada! Muori attenzione! Eccolo! Stai a sinistra! Destra a 3! Destra a 3! Scende! Ok! Eccolo! Destra a 3! Scende! Sinistra a 4! 20! Sinistra a 3! Più! Sinistra a 3! Più! All'albero! Destra a 3! Sale! Destra a 3! Sale! Occhio! Destra a 3! 50! Esce a destra! 50! Esce a destra! Alla calza! Bianca! Sinistra a 4! Sinistra a 4! In destra a 3! Gira! Destra a 3! Gira! In destra a 3! Gira! Ok! Al cancello! Sinistra a 3! Lunga! Sinistra a 3! Lunga! Allo specchio! Destra a 4! Lunga! Allo specchio! Destra a 4! Lunga! Perfetto! 200! 200! Ok! Grazie! Attenzione! Subito dopo! C'è una sinistra a 5! Ok! Grazie! Bravo! È fatto! È fatto! Guardi! Meno 1! Uff! Meno 1!